Zuppa di ceci con salsiccia e verdure di stagione La zuppa di ceci con salsiccia e verdure di stagione è un piatto semplice ma ricco di sapori. I ceci, uniti alla salsiccia e alle verdure di stagione, come cavoli, cavolfiori, zucchine, patate e carote, regalano un piatto dissetante e nutriente capace di appagare il palato. Ecco la ricetta! Ingredienti Ceci secchi Salsiccia Cavoli Cavolfiori Zucchine Patate Carote Olio extravergine di oliva Sal Pepe Metti a bagno i ceci secchi per almeno 8 ore. Scola l'acqua e metti i ceci in una pentola con abbondante acqua fredda. Cuoci per circa 40 minuti, fino a quando i ceci non saranno teneri. Nel frattempo, in una padella, fai rosolare la salsiccia a pezzi con un filo d'olio. Una volta cotta, mettila da parte. In una casseruola, fai soffriggere le verdure tagliate a dadini con un filo d'olio. Cuoci per 5 minuti, mescolando di tanto in tanto. Aggiungi la salsiccia, i ceci, sale e pepe. Fai cuocere per altri 5 minuti. Servi la zuppa di ceci con salsiccia e verdure calda e gusta.